Questa è Dolo, ci troviamo in provincia di Venezia. Era una stazione di sosta lungo una strada romana, poi diventato un borgo, si sviluppa nel basso medioevo. Padova si espande fino ai confini con Venezia e la zona viene fortificata. Un documento del 1241 indica che a Dolo si trovava una torre. Venezia nel 1405 sconfigge Padova e assieme a molti territori in Veneto annette anche Dolo, che però mantiene molta autonomia finendo gestita da Rambaldo Capodivacca, poi da sua figlia assieme al marito Dolo Dotto e poi da loro discendenti. Tra il 1508 e il 1516 il territorio viene saccheggiato durante la guerra della Lega di Cambrai, dove Venezia riesce a resistere contro una coalizione dei più importanti stati europei. Nel Cinquecento il borgo si sviluppa con la costruzione di mulini, pontili e squari e riesce a diventare un comune che nel 1540 viene citato per la prima volta con il toponimo di Dolo. Il comune nel 1576 viene colpito dalla peste e finita viene dedicata a San Rocco la chiesa locale. A fine Settecento viene ricostruita con l'aspetto attuale e tra il 1790 e il 1836 viene eretto il campanile alto più di 80 metri. L'influenza veneziana trasforma Dolo, che diventa uno dei luoghi d'incontro più frequentati dalla riviera del Brenta, portando alla costruzione di eleganti palazzi di gusto veneziano. Sotto Napoleone e poi sotto il governo austriaco viene collocato nella provincia di Padova, dal 1807 invece nella provincia di Venezia, e dopo la terza guerra d'indipendenza nel 1866, come tutto il Veneto, diventerà parte dell'Italia Unita. Si ringrazia per le riprese aeree come i Gabbiani.